Buon pomeriggio, un'altra puntata di preview, la quarta di questa stagione. Come sempre il Catania al centro, al focus della nostra trasmissione. Pronta la squadra rossa-azzurra e pronti i tifosi rossa-azzurri per la trasferta di Giuliano. Saranno in 500 in Campania ad accompagnare la squadra di Toscano. Come sempre poi andremo a parlare anche del Trapani e del Messina, ma parleremo anche dei lutti nel mondo del calcio in questa settimana, i personaggi importanti che ci hanno lasciato. I temi della trasmissione ve li ho raccontati, li snoccioleremo tutti con i miei ospiti. Parto da Carlo Breve. Buonasera Ciao Marco, Carlo. e buonasera a tutti gli spettatori. E poi alla mia destra Luca Di Gregorio, bentornato. Buonasera Marco, buonasera Carlo. Allora, poi invece diciamo che dulcis in fundo, perché noi valliamo, ma fino a un certo punto il sorriso certamente più bello è quello di Anna. A te Anna, ciao. Buonasera Marco, buonasera a tutti i nostri telespettatori. Vi ricordo che potete partecipare alla puntata inviando i messaggi al numero in sovraimpressione. Quello è il numero che potete utilizzare appunto per i messaggi. Chiedo alla regia se abbiamo già Marco Gullà in collegamento con noi per capire se c'è, ecco, lo vedo proprio inquadrato in questo momento. Marco, per commentare quella che è la notizia a livello sportivo degli ultimi giorni, Totò Schillaci che ci ha lasciato oggi. Marco, l'ultimo saluto che tu hai seguito anche per i nostri telegiornali. Buon pomeriggio a te. Sì, infatti siamo davvero ancora affranti dal dolore. Dopo questo ultimo saluto siamo tornati da poco perché i funerali sono terminati, hanno sforato un po' rispetto a quella che era un po' la roadmap della poi organizzazione, ma soprattutto anche dell'organizzazione della cattedrale. È stato un momento molto molto toccante perché è stato detto addio a un simbolo di riscatto di quella Palermo, di quella Sicilia, di quella terra degli anni 90 che era falcidiata dalla mafia. Un po' dovunque andavamo, un po' palermitani, siciliani, venivamo ovviamente accostati ai delitti di mafia e Schillaci con quei 6 gol segnati Italia 90 ci permise di parlare di altro, di riscattarci. Il nome Palermo, il nome Sicilia venne a galla per altre cose, per cose più belle, per emozioni. Ecco perché oggi moltissima gente ha voluto rendere omaggio a Totò Schillaci. Lo stiamo vedendo dalle immagini, la bara che esce dalla cattedrale. C'era anche la maglia del Messina dove lui ha giocato per 7 stagioni, c'era anche quella del Palermo dove lui voleva giocare anche a fine carriera, ma che non ha mai indossato. C'era quindi la curva, parte della curva nord 12 appunto del Palermo, che ha tributato una vera e propria standing ovation a Totò Schillaci. Momenti molto belli, gli highlights tra virgolette, passami un po' il termine, anche se è un po' rustico come termine, possiamo dire che sono stati 3. Il primo quando la bara ovviamente è arrivata, il secondo è sicuramente un ricordo struggente, bello anche di chi poi ha officiato questa celebrazione. Parlo di Don Sarullo, che ha detto: adesso sei stato convocato nella squadra di Dio e giocherai per la squadra del paradiso, sarai titolare inamovibile. Parole belle, significative. C'è stato poi anche un altro momento molto toccante, molto bello, quello quando la bara è uscita. E è arrivato anche il papà di Totò Schillaci, Domenico, che ha ringraziato tutti in lacrime per il grande affetto, per il grande sostegno, supporto che in questi giorni Palermo, i tifosi hanno dato alla famiglia in questa prematura, possiamo anche dirlo, scomparsa, perché Schillaci aveva 59 anni e pensa che in una delle sue ultime interviste rilasciate, prima poi di avere un'escalation per quanto concerne la malattia, disse: voglio continuare a vivere, perché Schillaci amava vivere a Palermo, amava la sua famiglia, amava i suoi figli, amava soprattutto sua moglie, che in un momento sono riuscito a vederlo, lei non voleva piangere, lei non voleva commuoversi, però quando praticamente i tifosi del Palermo hanno intonato il coro Totò Schillaci, lì si è commossa. C'era anche il presidente del Palermo Miri, il numero 1 della FIGC Gabriele Gravina, il sindaco di Palermo,
Palermo, Roberto Lagalla, e poi c'era anche Beppe Bergomi, che ha un po' rappresentato la nazionale degli anni 90, quella nazionale che appunto ha adorato e soprattutto coccolato Schillaci. Si vocifera anche che ci fosse Baggio in città. Baggio non era presente in cattedrale, sappiamo benissimo che il Divincodino non vuole stare al centro dei riflettori, è molto probabile che Baggio vada a trovare Schillaci direttamente al cimitero. Marco, io ti ringrazio anche per il quadro che hai fatto, come al solito prezioso e dettagliato, di quello che è successo nella mattinata di oggi. Grazie per il tuo intervento, un buon pomeriggio di nuovo a te. Volevo parlare un po' anche con i miei ospiti, un ricordo vostro, magari di quelle notti magiche. Ecco, torniamo magari a quel momento bellissimo della storia di Totò Schillaci, Carlo. Intanto voglio dire che questi personaggi non muoiono mai, verranno ricordati sempre. Oggi ho avuto il piacere di far conoscere Totò Schillaci alla nuova generazione, ai miei alunni, ho fatto vedere i video dei gol d'Italia 90 e ho fatto vedere tutta l'intervista che lui ha dato alla RAI quando uscì un suo libro. Quindi secondo me questi grandissimi personaggi non muoiono mai. Un mio ricordo l'ho conosciuto a Palermo tanti anni fa, un ragazzo di grande disponibilità, di grande umiltà, che aveva lui una scuola calcio a Palermo e che lavorava tanto per cercare di tirare fuori tanti giovani talenti come era lui. Di realtà difficili come quelli che c'erano allo Zen, come era la sua realtà, di tirarli fuori da questa condizione e portarli nel calcio che conta. Luca, un tuo ricordo? Ma io ero ragazzino quando lui fece quel mondiale lì. L'ho preso ad esempio, l'ho scritto anche nelle mie pagine social, oltre dal punto di vista sportivo, per la sua umiltà, per la sua schiettezza, per il suo appunto modo di presentarsi. Credo che ha rappresentato la Sicilia nel modo migliore nel mondo sportivo italiano e internazionale. È vero, hai toccato i due punti fondamentali, quello dell'umiltà e anche della rappresentatività della nostra regione a livello nazionale e non solo. Io torno adesso da Anna per fare il quadro, invece torniamo al campionato di Serie C per fare il quadro della giornata che ci aspetta. Anna. Esatto Marco, la quinta giornata di campionato inizia questa sera alle 20:45 Messina Casertana. Il 21 settembre alle 18:30 Sorrento Turris. Segue il 21 settembre alle 20:45 tre partite: Avellino Latina, Cavese Monopoli e Taranto Altamura. Domenica 22 settembre alle 16:15 Trapani Juventus Next Gen, alle 18:30 Giuliano Catania e alle 20:45 tre partite: Benevento Foggia, Cerignola Potenza, Picerno Crotone. Passiamo alla classifica. In testa con 10 punti Cerignola, segue il Benevento con 9 punti, Picerno e Catania con 8 punti, Monopoli, Sorrento e Potenza con 7 punti, il Crotone con 6 punti, Cavese, Foggia, Giuliano e Trapani con 5 punti, Messina, Juventus Next Gen e Turris con 4 punti, Casertana, Latina, Avellino con 3 punti, Taranto 2 punti e chiude la classifica Altamura con 0 punti. Torno da te fra poco, Anna, perché ci sono anche le parentesi social e in questa puntata Anna ci farà vedere un po' anche di impressioni sui post di alcuni giocatori del Catania. A proposito di Catania, andiamo nel vivo, tentiamo di entrare nel vivo di quella che può essere la trasferta in Campania con il Giuliano. Carlo, è una squadra che ha fatto dei progressi, quella col Picerno può essere indicata come una partita comunque che ha visto anche in questo caso un progresso da parte del Catania? Sicuramente, un Catania maturo che non ha mai concesso delle sbavature, non si è mai aperto e concesso ai contropiedi che potevano essere letali del Picerno, che quando non si vince non si deve perdere, e questo è un motto importante per una squadra che vuole arrivare in alto il campionato, quindi un processo di crescita costante per ora della squadra
allenata da Toscano. Processo di crescita, Luca, che deve portare a cosa ancora per fare di questa squadra una delle candidate, se non magari la candidata alla promozione? Assolutamente, magari ancora è presto. Ho letto, vedevo prima la classifica, in questi 15 giorni il Catania, oltre appunto il Picerno e il Benevento, incontrerà il Cerignola. Ecco, in queste 2 settimane incontra le prime tre della classe, e lì forse dopo mercoledì si può dire già qualcosa in più. Però, come ha detto Carlo, certe partite non si devono perdere, non si perdono. Il Catania magari l'anno scorso una partita come quella di domenica scorsa magari l'avrebbe persa, invece c'è una compattezza diversa e con un gruppo diverso, queste 2 partite, domenica e mercoledì, diranno forse qualcosa in più sulla squadra. Ecco, l'idea che si ha è proprio questa, no? Mentre fra poco parleremo del Catania anche con Ciro Capuano, grande ex rossazzurro, difensore del Catania, perché parleremo anche un po' della difesa. L'idea che si ha è proprio questa, di questa compattezza assoluta, che fa ben sperare proprio per il futuro, perché si sa che poi alla fine, all'inizio e durante i campionati, la cosa più importante è non prenderle. Su questo il Catania sembra già in forma smagliante. Da questo punto di vista il lavoro dello staff è stato un lavoro molto produttivo, perché ha creato un gruppo coeso, si aiutano uno con l'altro. È bello vedere le transizioni negative, come partecipano tutti e sono 2-3 a rincorrere gli avversari, le riaggressioni fatte in maniera feroce, quindi questo sicuramente è merito del lavoro dello staff tecnico. Hanno creato una vera e propria anima. Intanto io vi ricordo, in attesa di poterci collegare con Ciro Capuano, che è stato pubblicato da parte della Lega Pro il calendario con orari e date delle partite del Catania, insomma, ma di tutte le squadre di Serie C, dall'8ª fino alla 2ª giornata di ritorno. Il Catania giocherà il derby casalingo con il Messina domenica 3 novembre alle 19:30 e quello con il Trapani venerdì 15 novembre alle 20:30. Vi ricordo che potete trovare tutto il calendario completo sul nostro sito, lasiciliaweb.it, su cui noi, fra parentesi, con la nostra trasmissione approderemo in streaming alla fine della nostra diretta. Vorrei tornare da Anna, perché Anna, ti coinvolgo subito per la questione social, perché qualche giocatore del Catania incomincia a dare traccia di sé anche attraverso i social. Anna. Sì, Marco, finalmente i nostri calciatori si sono fatti sentire, in particolare i 2 difensori Di Gennaro e il capitano Castellini hanno proprio pubblicato sui social, su Instagram, una loro foto con su scritto step by step, quindi passo dopo passo, tutti insieme. Ecco, qui si può leggere all together, step by step. E questo è sia Castellini che Di Gennaro. Quindi non ci resta che fare un appello ai nostri attaccanti: fatevi sentire anche voi, perché non è possibile, solo i difensori si sono fatti sentire, non va bene, quindi fatevi sentire di più. Adesso fra poco invece avremo anche quello che ha scritto Di Tacchio dopo l'operazione chirurgica che ha subito, così approfondiremo anche quello che è successo al centrocampista. Eccolo qua. Anna, ci leggi tu un po' il tema del post? Sì, ci scrive: operazione fatta, pronto a tornare presto, grazie a tutti per il supporto. Con l'ok Francesco Di Tacchio, che è stato sottoposto a intervento chirurgico per una lesione tendinea riportata appunto nella partita con la Juventus Next Gen, operazione svolta dal professore Attilio Santucci e dalla sua equipe a Villa Stuart a Roma. I tempi sono sicuramente lunghi, è una perdita importante, vi chiedo, vero? Sì, perché ha caratteristiche diverse da tutti gli altri centrocampisti. Lui è proprio un giocatore molto possente fisicamente, grandi centimetri, grande dinamismo pure, uno che faceva sentire molto la sua presenza in mezzo al campo, ed è anche abbastanza pulito, con questo sinistro che è educato, e quindi sicuramente una perdita importante, di un certo livello. Anche perché in quel settore il Catania è abbastanza corto, ecco. Ci sono pochi giocatori con le caratteristiche che cerca Toscano. In questo momento sono in 3 più Quaini, che può essere adattato sicuramente in quel ruolo.
È vero, e poi vedremo anche quali potrebbero essere le scelte in vista della partita con il Giuliano. Invece a Luca io chiedo dei messaggi che abbiamo letto dei difensori del Catania, no? Forse perché sono difensori, sono abituati ad andare con serenità, insomma, con giudizio, step by step, però credo che sia una soluzione, forse la soluzione più adatta per il Catania, che è rinnovato tantissimo. In questo momento sì, una soluzione di prudenza, ancora è molto presto, quindi è giusto aspettare, comunque come ho detto prima, qualche partita in più, però dall'inizio, come diceva pure Carlo, si vede un altro tipo di squadra, di assetto, ecco, rispetto alla scorsa stagione. Volevo aggiungere che anche De Rose mi pare che non sta benissimo, in questo momento e quindi bravissimo, anche lui per un infortunio, quindi sono in due persone importanti, più Quaini. Rimane, ecco, forse Verna ha delle caratteristiche diverse. Verna e eventualmente Quaini. Eventualmente Quaini, che può andare a fare, come ha fatto nelle scorse stagioni, sia il centrocampista che il difensore, ed è per questo anche che è rimasto a disposizione per le sue qualità e anche per la sua duttilità. Abbiamo visto che è una caratteristica comune di tanti giocatori del Catania, l'esempio classico è quello di Lunetta. Vi faccio vedere una grafica invece proprio sulla difesa del Catania, con qualche numero, con qualche dato. Abbiamo parlato di difesa di ferro, no? L'immagine è quella di Betters, 3 clean sheet per lui, ma il merito non è solo del portiere, che ha sicuramente fatto bene. Gol subiti uno solo, la media dunque di 0,25 a partita. Tiri subiti a partita sono 9, tiri subiti in porta nello specchio durante le partite sono solo 3 in tutta la gara, ovviamente, per cui sono stati 12 durante le 4 partite di adesso. La percentuale di duelli difensivi vinti è il 60%, i tackle a partita 5, i tackle riusciti 65%, anche per dare l'idea dell'animosità della squadra rossa-azzurra. Tra l'altro Carlo credo ha subito un solo gol, un Eurogol. Tra parentesi, quindi quella palla a Torino, a Biella, calciata al volo dalla Juve. Ecco, tra l'altro ha preso quel gol, quindi si nota anche da qui una solidità, ecco, difensiva, una compattezza importante. Sono i numeri, lo diciamo sempre, difficilmente no? sbagliano. Bravo, i numeri difficilmente sbagliano, e quei numeri che abbiamo letto poco fa grazie alla nostra regia danno l'idea ancora di più. Ma la cosa che salta proprio si vede bene è che questa squadra, quando perde palla, rincula subito, fanno delle transizioni negative veramente feroci, mentre l'anno scorso ogni volta che si perdeva palla il Catania prendeva ripartenza ed era una palla gol per gli avversari. Si nota immediatamente questa differenza, no? Questa differenza si nota, sì, è vero. Poi noi commentiamo anche le partite nella replica, per cui le vediamo anche con qualche ora di ritardo ed è anche più comodo. Pochissimo, e ogni volta che perde palla si racchiude velocemente. Cioè veramente da questo punto di vista hanno fatto un grandissimo lavoro, sono sicuro, nella fase di preparazione, e le transizioni negative sono state curate in maniera particolare, come anche le marcature preventive. Quindi il Catania non prende mai ripartenze. Allora io direi di fermarci qui, che fra poco torniamo ancora da Anna per qualche messaggio sulla nostra linea WhatsApp, e poi entriamo nel vivo anche facendo vedere un po' i dettagli tecnici e tattici sia del Catania che del Giuliano. A fra poco. Ben ritrovati, seconda parte della nostra preview, come vi avevamo anticipato. Andiamo subito da Anna per avere il responso, insomma, anche di chi ci ascolta da casa e qualche messaggio da parte dei nostri telespettatori. Anna, te. Sì, Marco, per quanto riguarda proprio l'assenza di Ditacchio, ci scrivono: l'assenza di Ditacchio priva il Catania di una componente importante anche per la stazza del giocatore. Dobbiamo tutelare Sturaro, gli altri sono meno forti fisicamente. E ancora scrivono: meglio Quaini o Verna a centrocampo? È una domanda. Sì, questo allora, guarda, ti interrompo subito, così io lo chiedo agli ospiti e poi torno da te, Anna. Meglio Quaini o Verna? No, tu non è meglio chi o meno, è secondo me la linea che sta utilizzando Toscano, che è una linea di far giocare giocatori più rodati, più in condizione nel momento, e io sono convinto che
lui per domenica sceglierà Quaini in mezzo al campo, perché in questo momento dal punto di vista fisico dà più garanzie rispetto a Berna, e il campionato poi è lungo, è lunghissimo, ci sarà spazio un po' per tutti, ma in questo momento lui si fida e mette in campo i giocatori che stanno meglio fisicamente. Per cui Quindi per te in questo momento Quaini. Sturaro e Quaini sono la coppia più rodata e che credo il mister metterà in campo. Sì, sono d'accordo con Carlo, anche perché è una cosa anche fisiologica, no? Verna comunque viene da un po' di ritardo di preparazione, è venuto dopo. Quaini invece già è stato impiegato, ha fatto bene con la Juve, ha fatto gol, quindi anche a livello psicologico secondo me è più pronto e dovrebbe andare in campo lui. Torno da Anna, ci sono altri messaggi, Anna? Sì, continuiamo con una considerazione su Fagiano e la dirigenza. Mi auguro che la proprietà lo metta nelle condizioni di lavorare al meglio. Se riusciranno a farlo, secondo me potrebbe essere la svolta. Se no, addio sogni di Serie B. Continuiamo con la difesa è di ottimo livello, complimenti a Fagiano e alla società che ha trattenuto Castellini, ma questo Sturaro è una garanzia assoluta. E chiudo, Marco, con un messaggio dove si chiedono scusate, ma Gianluca Russo dov'è? Quindi non so. Gianluca Russo è sempre con noi, perché lui comunque ci prepara. Starà seguendo. Esatto, no, a parte immagino che ci stia seguendo, ma lui prepara tutti i dettagli che vi faremo vedere fra poco, anche le clip che vi facciamo vedere fra pochissimo. Volevo dire invece e saluto ovviamente anche Gianluca, volevo chiedere sia a Carlo che capire un pochettino se questa situazione di Fagiano e della dirigenza, perché dicono se mettono in grado Fagiano di lavorare, è un riferimento a quello che è successo quest'estate? Ho sentito la domanda di prima del nostro telespettatore. Forse per parlare della dirigenza è più opportuno che ne parli Luca, che insomma sta facendo questa grande esperienza Esatto. in federazione. Ma io, grazie Carlo per avermi passato la palla. No, io credo che quest'estate è stato diciamo un piccolo disguido, ostacolo che magari a livello dirigenziale ci può stare, dopodiché poi sono arrivati tutti i calciatori che il mister e il direttore credo avevano programmato prima. Credo che lo stanno facendo lavorare tranquillamente, ha completato la squadra, se c'è da ritoccarla sicuramente lo faranno ancora. Cioè, il Catania è protagonista con dei giocatori importanti, credo che questa coppia, il direttore e l'allenatore e come diceva Carlo prima, tutto lo staff di alto livello stanno facendo vedere i risultati proprio in campo. Allora, io chiederei alla regia se sovvertiamo un po' la scaletta e andiamo subito proprio all'angolo tattico della partita, andando a vedere un po' quello che può essere la sistemazione del Giuliano e quelle che sono le caratteristiche del Giuliano. Io intanto chiedo a Carlo, in modo che così anche in regia si preparano, che tipo di partita ti aspetti? Perché il Giuliano gioca col 4-3-3, ma dire che gioca col 4-3 è troppo facile, nel senso che poi il 4-3 va interpretato. Come lo interpreta il Giuliano? Giuliano è una squadra molto propositiva, che cerca di aggredire alto l'avversario, prepara l'azione molto da dietro ed ha uno zoccolo duro che è rimasto un po' invariato, che è quello dello scorso anno. Quindi l'allenatore è lo stesso. Conosciamo Bertotto e la sua filosofia di gioco, molto aggressiva, molto calcio propositivo. Hanno cambiato poco, diciamo che 4 su 7 sono i nuovi. Barosi, che il portiere che in questo momento preferisce a Russo, domenica non è stato diciamo il massimo, a Cerignola ha fatto degli errori, qualcuno anche abbastanza evidente, ma è un portiere affidabile. L'anno scorso, ricordiamo, era Cerignola. L'altro nuovo nella linea difensiva è Solcia, un ex under 23 dell'Atalanta. In mezzo al campo sono gli stessi dell'anno scorso, 3 giocatori, uno di qualità che è Maselli e gli altri 2, uno di grandissimo spessore agonistico che è il capitano De Rose, e l'altro che invece è un giocatore molto dinamico e tecnico e che va pure in gol, che è appunto Giorgione. Davanti il nuovo sono 2 i nuovi, perché è riconfermatissimo Ciuferri, giocatore
talentuoso mancino classico di gran qualità, che sicuramente piacerà a Luca perché un po' ricalca le sue 2004, caratteristiche da ragazzo. E Padula, che è un attaccante molto forte fisicamente, attacca benissimo lo spazio ed è un vero punto di riferimento nella manovra della squadra, un ragazzo del 2004. E in questo momento credo che lui preferisca Ndiambé a D'Agostino, sì, perché Ndiambé nelle ultime partite è andato in rete, è un giocatore abbastanza già esperto, 99, conosce la categoria, ex Pineto, e ha fatto molto bene nelle ultime gare, è andato in gol domenica scorsa nella partita, è andato in vantaggio esatto, il Giuliano con il Cerignola. Abbiamo collegato con noi, Carlo, poi torno da te per continuare il dettaglio tecnico, ma ne approfitto perché abbiamo collegato con noi Ciro Capuano dalla sua auto. Ciro, dove stai andando? Beh, no, a parte gli scherzi, buon pomeriggio. Mi sono fermato. Innanzitutto buongiorno a tutti. Ecco, perfetto, avevamo Ciro Capuano, adesso si è fermato, lo ritroviamo fra poco. Allora, nuovamente alla regia, nel frattempo che perfezioniamo. Sì, adesso parte la macchina, faremo così, parte la macchina e parte anche il collegamento, poi si ferma e il collegamento si spegne, mi dico alla regia che ce l'abbiamo di nuovo. Eccolo Ciro, ciao, buon pomeriggio, speriamo che non si interrompa, ciao. Buon pomeriggio a tutti, buon pomeriggio a tutti. Allora Ciro, guarda, io ne abbiamo parlato un po' con i miei ospiti in studio, io chiedo in regia se rimandano quella grafica, visto che tu sei stato un ottimo difensore e hai fatto la storia del Catania in questo senso. Noi abbiamo fatto vedere prima nella nostra lente di ingrandimento ciò che il Catania ha saputo fare in difesa in questo campionato fino ad ora. E ti chiedo, mentre magari fra un po' rivedremo questa grafica, se questo può essere il dettaglio decisivo già in questa fase del campionato, una squadra che prende solo un gol in 4 partite di torneo e, come diceva giustamente Luca Di Gregorio, che tipo di gol, perché un Eurogol quello di Afenaghian, perché poi se no il Catania non avrebbe preso nessuna rete in questo campionato. Ma sono pienamente d'accordo con voi, secondo me è la base di tutto ciò. Io faccio l'esempio dell'anno scorso della Carrarese. La Carrarese ha vinto i playoff e ha fatto un ottimo campionato, perché l'ho seguito, perché è una squadra che abita qui vicino a casa mia, proprio perché ha lavorato tantissimo sul reparto difensivo, ma come ben ormai sappiamo tutti, non è che si deve lavorare solamente con i 4 difensori, ma si deve difendere tutti e 11. Compreso il portiere, quindi è compreso anche tutti gli attaccanti. Quindi penso che il Catania dovrà fare uguale, anche perché in questo campionato qui di Serie C, che io conosco benissimo, perché anche negli ultimi anni della mia carriera ho giocato nel girone B a Lucca, e diciamo che ho perso la semifinale, i quarti di finale, proprio contro il direttore sportivo che ad oggi lì a Catania, che lui era a Parma, che era un Parma lucchese, e grazie proprio perché loro dietro erano veramente fortissimi e si sono basati proprio tutto l'anno proprio su questa cosa qui, a livello difensivo, di prendere meno gol, anche perché come ben sappiamo ad oggi il pacchetto anche in fase offensiva del Catania è abbastanza forte, quindi qualche mezza pala, come si può dire, o qualche mezza azione che si può fare ad oggi, penso che la colpa dell'attacco inglese e compagni possono far male, e quindi non concedergli tanto a livello difensivo può permettere che poi quando passi in vantaggio sarà difficile fare gol. Buonasera Ciro, sono Carlo Breve, volevo chiederti se hai visto qualche partita del Catania e se magari ti rivedi un po' in Anastasio, che io credo possa avere un po' le tue caratteristiche. Sì, ho visto la partita, quella contro la Juve, che ha vinto 3-1, e diciamo che si è vista proprio la formazione, quella che se ne parlava prima, è bella compatta, bella organizzata, e dobbiamo anche dire che giustamente il Catania a livello anche di centrocampo ad oggi
sta facendo bene, perché poi dopo sì, ok, si parla dei difensori, si parla degli attaccanti, ma poi il perno, quello centrale, è il centrocampo. Per quanto riguarda, diciamo, Anastasio, sì, ha delle ottime caratteristiche a livello soprattutto anche offensivo, e quindi penso che possa fare veramente bene quest'anno. E poi sai, il campionato, Carlo, è diciamo, abbastanza lungo, è un campionato difficile, dove poi dobbiamo vedere nelle prossime 3-4 partite anche l'andazzo delle squadre. Quindi l'importante allora è fare punti ed essere compatti. Rispetto all'anno scorso, anche se è stato quell'inizio, vedo la squadra un pochettino più organizzata. Quindi penso che sia stato fatto un lavoro dal direttore sportivo importante, a questo punto da tutta la società, e quindi dobbiamo solo incrociare dita e tifare tutti quanti insieme, avere l'unico pensiero, no? E attendere giustamente che ci danno delle grandi soddisfazioni. È bello questo perché abbiamo avuto Baronchelli, no, la scorsa puntata, adesso Ciro Capuano, tutte persone che sono rimaste legatissime all'ambiente del Catania, che sono veramente quasi fra i primi tifosi della squadra rossazzurra. Ciro, poi ti lascio, ma ti volevo chiedere un'ultima cosa. Hai parlato del centrocampo, che è certamente un valore importante, lo è per tutte le squadre. In questo caso, per il Catania, c'è un uomo che ha cambiato radicalmente la visione di se stesso e la visione che offriva di se stesso, cioè Sturaro. Siccome è anche un leader, e tu sai per esperienza, perché lo eri e perché ce n'erano tanti nella tua squadra, quanto siano importanti leader, ti chiedo quanto questa figura possa essere decisiva per i rossazzurri. Ma può essere decisiva in tutto, perché può essere, come si dice sempre, un secondo allenatore in campo. La sua storia parla chiaro, quindi è un valore aggiunto, è un professionista, quindi nel momento in cui che lui sta bene e manterrà un rendimento alto, a quel punto lì è facile anche per la squadra. Quindi anche perché chi ha giocato a alti livelli, fra virgolette, tornare indietro anche di 2 categorie, però se si mette lì, entra nella testa, nell'ottica del campionato di Serie C, può fare non so che bene e portare grandi vantaggi alla squadra. Sappiamo che l'anno scorso, tra un infortunio, tra tante cose, non ha fatto benissimo, ma non solo lui, diciamo un pochettino tutta la squadra, anche se poi dopo la fine hanno vinto la Coppa, però è stato solo un accesso per avere un vantaggio in più a livello di playoff. Tornando a Sturaro, io gli auguro che potrà dare veramente il massimo del contributo per far sì che poi il Catania possa arrivare al suo obiettivo. Ciro, io ti ringrazio, ti lascio andare, mi raccomando, guida con prudenza e ci vediamo alla prossima. Ciao a tutti. Ciao Ciro. Ciao Ciro, buon pomeriggio. E allora, mentre noi fra un po' vediamo se riusciamo ad avere anche il collega, uno dei colleghi che segue il Giuliano, che magari ci può dare qualche indicazione su quello che Bertotto ha preparato in questa settimana dopo la sconfitta comunque bruciante di Cerignola, perché è vero che il Cerignola è in testa alla classifica, ma è vero anche che il Giuliano è andato in vantaggio, ha avuto anche delle occasioni per andare sul 2-0. Facciamolo conoscere un po' questo Giuliano attraverso alcune grafiche, proprio quella che riguarda prima l'allenatore, che conosciamo tutti, è Valerio Bertotto, da un anno alla guida, praticamente poco meno di un anno, da quasi un anno. Nella precedente stagione aveva sostituito Di Napoli, termina il campionato all'8° posto, nei successivi playoff è stato eliminato al primo turno proprio dal Cerignola, che ha affrontato domenica scorsa. Il 4-3-3 il suo marchio di fabbrica,
è partito bene in Coppa e anche in campionato, ha vinto alla prima con il Taranto, adesso invece una lieve flessione coincisa con la sconfitta dell'ultimo turno. Il giocatore più rappresentativo, il giocatore migliore, ne ha parlato poco fa Carlo, è questo ragazzo qui, Flavio Ciuferri, trequartista, classe 2004. Luca, ci vuoi tratteggiare tu, appunto, visto che Carlo diceva è un giocatore che ti assomiglia? No, di solito i giocatori più importanti in questo momento lo state mettendo in risalto sono proprio quelli con queste caratteristiche, no? I mancini di solito sono quelli più fantasiosi, più bravi, ma la mia è sempre una battuta, imprevedibili, più difficili da gestire, pure, vero? Sì, assolutamente, quindi magari lui è appunto il giocatore che può mettere in difficoltà le difese avversarie. È giovanissimo, quindi ancora si ispira a Dybala, margini di crescita. Scuola Roma, fra parentesi. Forse non ha un calcio così prezioso, diciamo, come quello di Dybala, però giocatore da prendere con le pinze, ma lo ha già marcato Castellini l'anno scorso, perché ricordiamoci che il Catania l'anno scorso ha vinto a Giuliano, ed era Castellini che si occupava proprio di lui in primissima battuta, e anche se ora il Catania gioca con un sistema di gioco diverso, Castellini se lo potrà trovare di fronte parecchie volte. Allora, vi faccio vedere anche le ultime partite del Giuliano per tratteggiare un po' quello che è stato il campionato finora della squadra campana. Fra virgolette è un grande paese Giuliano perché conta tantissimi abitanti, forse il più grosso paese non capoluogo di provincia che c'è in Italia, molto vicino a Napoli. Giuliano-Taranto 1-0, questo è l'esordio in campionato, poi il pareggio buono, positivo di Avellino, il pareggio interno con la Cavese e la sconfitta in casa del Cerignola con i 4 punti in classifica, una vittoria, un pareggio, 2 sconfitte. Ci andiamo a ascoltare Bertotto, che è l'allenatore e che ci fa un po' il punto su quella che sono le sue dichiarazioni dopo Cerignola, su quello che lui pensa della sua squadra, perché utilizza, l'abbiamo visto nel caso di Ciuferri, tanti ragazzi, tanti giovani. Sentiamo Bertotto. Non è un problema giocare con dei ragazzi giovani, fare quello che stiamo facendo da un anno a questa parte, quantomeno da quando sono arrivato io. Si tratta però di essere concreti quando è ora. Come dicevo prima, le partite vanno chiuse. Che tu giochi contro il Cerignola piuttosto che con altre squadre vanno chiuse. Se ti si presentano l'opportunità e fai di tutto per arrivare a fare ciò, non conta se hai 30 anni o ce n'hai 18, la partita va chiusa. Questo è quello che dice Bertotto, insomma, non conta la carta d'identità, lo sentiamo dire spesso ormai agli allenatori, poi magari in Italia non siamo così tanto bravi a lanciare giovani talenti, un po' la nazionale nostra ne risente, però qualcuno viene fuori e poi si dice l'importante però è metterla e fare in modo di far gol. È chiaro che ci sono delle realtà di città o di paesi così piccoli dove non è tanto un'idea, ma è tanto una questione di sopravvivenza giocare con tanti giovani, così come fa il Giuliano, no? E magari in piazze come Catania o come Avellino, come Benevento è un po' più complicato. È un po' più complicato, anche se il Benevento ha tanti giovani che sono in rampa di lancio o addirittura giocano da titolari. Loro sicuramente hanno tanti giocatori oltre il 2000, fanno questa filosofia ed è giusto che sia così per una questione anche di sopravvivenza. Ecco. Esatto. Più difficile, Luca, per un giovane essere magari freddo, perché Bertotto dice poi l'importante è riuscire a segnare quando si ha le occasioni, magari quando ce l'ha un bomber ormai maturo è più facile, no? Assolutamente, il mister diceva appunto si doveva chiudere la partita, forse si è peccato un po' di inesperienza, perché magari il Cerignola alla prima occasione ti ha punito. Parlavi di giovani, io penso che all'estero, ecco, in Spagna, in Inghilterra, in Germania, ragazzi di questi avrebbero esordito molto tempo prima nei professionisti. Yamal è l'esempio più eclatante. Cardine, Io penso che Yamal, se fosse nato in Italia, secondo me non avrebbe esordito così. Che pure presto. ha segnato, mi pare, ieri in Champions League, sì. Nonostante il Barcellona non sia andata bene, lui continua a segnare. Continua a fare bene.
E questo è appunto avere magari l'ambizione, la voglia di lanciare i più giovani. Il Barcellona, La filosofia, la la cantera filosofia del Barcellona è ormai nota in tutto il mondo. Vado dal collega Gregorio Morrone di Teleclub Italia, che vediamo collegato in questo momento. Gregorio, buon pomeriggio. Vengo da te per avere un po' le ultime, le indicazioni, anche se mancano più di 48 ore alla partita, però capire un po' come il Giuliano si sta preparando e se magari ci possono essere dei cambiamenti. A te, ciao. Buon pomeriggio a voi e a tutti gli amici in ascolto. Sì, qua a Giuliano c'è grande fermento per l'attesa di questa partita. Quando arrivano squadre blasonate come il Catania c'è sempre una mobilitazione maggiore da parte di tutti, anche se devo fare, diciamo, una piccola comunicazione di servizio, perché potrebbe avvenire che la gara si giochi a porte chiuse. Vi spiego meglio. C'è la polizia municipale qua di Giuliano che sta attuando una sorta di protesta verso il comune e ha minacciato appunto per domenica di non svolgere servizio. Se dovesse avverarsi sta cosa, senza polizia municipale non si può accedere allo stadio. È una ipotesi remota, però è sul tavolo anche questo, quindi è giusto dirlo e farlo presente. Mi auguro che logicamente questo non avvenga, perché so che ci sono oltre 500 amici di Catania che verranno qua a Giuliano, Esatto. in virtù anche della grande amicizia col popolo napoletano. Si incontreranno infatti prima con gli ultra di Napoli e poi con quelli del Giuliano, e quindi ci si aspetta una bella domenica di sport, di calcio e di festa. Il Giuliano ci arriva dopo una sconfitta pesante, quella di Cerignola, un campo ostico, un campo difficile dove il Giuliano non ha mai ottenuto un risultato positivo, e questo ha un po' destabilizzato anche i piani tattici, anzi più tecnici, di Bertotto, perché su 4-3-3 non si discute, quello è il modulo e quello metteva in campo. Però Bertotto, quando perde delle gare importanti, poi tende a cambiare. Quindi ci sono un paio di posizioni in bilico e bisognerà vedere domani, soprattutto, che farà la conferenza stampa, se ci anticiperà qualche cambio rispetto a Cerignola. Ci dobbiamo aspettare qualcosa in attacco? Forse qualche cambio proprio in attacco? Se ci puoi, o almeno pensi tu, qualche anticipazione che ci puoi dare? Allora, sicuramente in questo momento il reparto che sta dando meno soddisfazione è proprio l'attacco, perché il Giuliano sta costruendo pure delle palle gol importanti. A Cerignola nel primo tempo è stato assolutamente protagonista, però ha degli attaccanti molto giovani come Padula, preso dalla Primavera del Torino, che praticamente sta giocando per il primo anno tra i grandi, e si ritrova anche la maglia da titolare in virtù della partenza di Salvemini, ed ha alle spalle un altro calciatore, De Paoli, che certamente non è un bomber di razza, dato il suo curriculum di centravanti che fa fatica ad arrivare a doppia cifra. Quindi è là che sta studiando qualche soluzione Bertotto. Potrebbe optare forse per Niambé, spostandolo dall'esterno sinistro dove ha giocato nell'ultima gara al ruolo di centravanti, e quindi poi magari andando ad inserire in quella casella di alto D'Agostino, a sinistra, o D'Agostino o anche Baldé, che sta recuperando, l'ex messinese, e quindi là potrebbe avvenire qualcosa. Occhio anche sull'esterno destro, perché Valdesi ha sofferto tantissimo nel secondo tempo a Cerignola, e chissà che non possa anche là effettuare dei cambi. Vedremo, domani ne sapremo di più da questo punto di vista, perché è stato abbastanza ermetico questa settimana di Giuliano. Grazie Gerardo, buon pomeriggio e grazie per la tua, Gregorio, per la tua partecipazione, e ci vediamo ovviamente alla prossima, chiaramente per parlare ancora del Giuliano, magari per la partita di ritorno. Andiamo a vedere, sono ermetiche queste squadre, poi si riesce ancora di più, più difficile riuscire ad andare a scoprire quelle che sono le formazioni, c'è molta pretattica, c'è più pretattica forse nei campionati minori rispetto che nel campionato di Serie A. Occhio pure a Romano, perché potrebbe essere anche lui un'arma a sorpresa, un giocatore importante per la categoria, un centrocampista che va spesso in gol, calcia benissimo sia le punizioni che un calcio in corsa importante, quindi
potrebbe essere anche lui una delle carte su cui potrebbe puntare. Su cui potrebbe puntare Bertotto per cambiare un po' le carte in tavola. A proposito di carte in tavola, vediamo il Giuliano, andiamo proprio all'analisi tattica per vedere che cosa combina la squadra di Bertotto in fase di non possesso. Che cosa gli facciamo vedere in queste clip preparate proprio da Gianluca Russo, che la squadra di Bertotto lascia spesso libera questa zona qui, vicino insomma al limite dell'area, quella che si chiama in gergo zona 14, insomma, sì. quella zona lì centrale, e dunque il Catania può provare ad approfittare di questa situazione. Ve ne faccio vedere 3 in serie di queste realtà, proprio per farvi capire che non è una cosa casuale, successa in una partita sola. Questo è sempre con l'Avellino. Guardate qui, 2 giocatori dell'Avellino in quella zona, totalmente da soli, nessuno va a pressare e arriva la conclusione. E poi questa è ancora la stessa, e quella successiva proprio con il Cerignola porterà al gol di Tascone. Vedete, Tascone solo, nessuno che va a pressare in quella zona, poi vabbè c'è la papera del portiere, però da lì arriva il 3-1. Vi chiedo un giudizio su questa... Allora, io ho visto più volte gli highlights del Giuliano proprio per capire come loro si difendessero. I tagli sono veramente perfetti perché si riferiscono alle situazioni di gioco dove il Giuliano ha qualche problematica. Intanto loro sulla palla laterale scappano bene con i 3 difensori più distanti dalla palla che vanno a coprire primo, parte centrale e secondo palo, con una diagonale difensiva, quindi scelgono di marcare con questa diagonale difensiva che non è fatta in maniera perfetta contro l'Avellino, ma non avendo un play che è bravo nella fase difensiva, perché Maselli è un giocatore più bravo a costruire, soffrono in questa posizione del campo le transizioni negative, dove sia De Rosa che Giorgione arrivano un tantino in ritardo. Quindi questa è la condizione per cui soffrono. Per cui soffrono. Il Catania come ne può approfittare, Luca? Io, vedendo prima la highlights con l'Avellino, io credo che con quei buchi tra virgolette che lasciavano lì, credo che Anastasio e Guglielmotti ne potrebbero approfittare, perché ho visto ampi spazi, in alcuni casi, ecco, questa poco fa con l'Avellino, molti metri, ecco, quindi i 2 esterni, soprattutto Guglielmotti, secondo me potrebbe approfittare di questa situazione. Vedremo poi nell'analisi tattica del Catania che il Catania gioca spesso anche combinando fra i 2 esterni. C'è un'azione particolare che abbiamo sottolineato anche noi in telecronaca, Carlo, che mette in relazione Anastasio da una parte e Guglielmotti all'altra. Poi c'è anche un probabile rigore proprio in quell'azione per il Catania, ma lo vedremo fra poco. Vediamo invece la fase di possesso del Giuliano, per capire un po' come nelle ripartenze, andiamo a vedere, spesso e volentieri succede che c'è qualcuno, di solito Ciuferri, largo sulla parte destra del campo, o almeno sulla parte esterna del campo in ripartenza. Questo è il gol di Ciuferri con l'Avellino, il gol del vantaggio del Giuliano, poi pareggiato dalla squadra biancoverde per il pari 1-1 al Partenio, e la rete del numero 10 di cui abbiamo tanto parlato fino a poco fa. Classico gol, viene dentro col sinistro e calcio in porta. Guardate quest'altra occasione, stessa situazione. Sì, questo è Padula che attacca sempre molto bene la profondità, giocatore forte fisicamente e molto veloce, e quindi è un costante punto di riferimento per il reparto offensivo del Giuliano. Guarda ancora qua. Situazione che rivediamo e che riapprezziamo in questo caso. Questa volta non è stato servito Ciuferri, ma la sua posizione ha portato poi a scoprire il lato dell'Avellino e dunque andare a colpire. E non vediamo tra l'altro il gol dell'Avellino, che è in un'altra classica situazione di palla laterale, dove i 3 difensori dell'Avellino e quindi la linea marca con questa difesa in diagonale, e senza prendere posizione prendono gol sul secondo palo. Quindi loro fanno fatica sulle palle laterali, e quindi sui traversoni dal fondo è una squadra che fa fatica. Vi faccio vedere delle statistiche a confronto per farvi capire. Soprattutto guardate le posizioni del Catania in queste classifiche. Il
Catania, possesso palla ad esempio, è in basso nella classifica, i tiri da fuori area non sono stati tantissimi per i rossazzurri, l'1 contro 1 sì, buono, ma ad esempio quello del Giuliano, almeno guardando i dati, è meglio. Sui cross si lascia preferire la squadra rossazzurra, così come sulle palle intercettate, ma sono statistiche che parlano di una squadra media, invece poi il Catania, è vero, la statistica migliore è quella che abbiamo fatto vedere prima, un solo gol subito, sì. Però la realtà dimostrano secondo me questi dati che il Catania è una squadra veramente cinica, che difficilmente magari in questo momento primeggia nelle statistiche, ma che riesce a portare a casa il risultato. Non so se siete d'accordo. Che poi è la cosa più importante. Che poi è la cosa più importante, esattamente. Siete d'accordo, no? Sì, assolutamente, l'abbiamo visto credo anche col Benevento, il Catania al secondo tempo ha rallentato un po', ha subito tanto, forse il Benevento meritava qualcosa di più alla fine, però ecco il Catania ha vinto anche quella partita, è stato cinico, è stato fortunato e questo può essere un segnale per il campionato. Può essere un segnale con quei dati che appunto abbiamo visto non riflettono proprio di una squadra che sta dominando il torneo, ma perché in realtà così non è, in realtà così non è, però è indubbio che io quando li ho letti ho pensato ma forse è il Giuliano che è secondo in classifica e non il Catania, invece il Catania riesce poi ad approfittare di tante situazioni per cambiare un po' l'ordine di questi dati. Ad esempio vi facciamo vedere proprio quello di cui parlavamo in precedenza. Andiamo a vedere la prima clip isolata proprio dal nostro Gianluca Russo per il Catania, una clip che fa vedere come i rossazzurri riescono a giocare da quarto a quarto. Dunque si parte con Anastasio dalla sinistra e si pesca Guglielmotti dalla parte opposta. Il cross, il pallone che arriva dall'altra parte, il colpo di testa di Guglielmotti, poi il colpo di mano di Guerra, questo ne abbiamo parlato tanto durante la nostra telecronaca, Carlo, ma è il senso di una squadra che in questa caratteristica appartiene ad altre categorie, cioè si vedono queste cose ma si vedono più in Serie A che in Serie C. Ma intanto è bello vedere che l'area è riempita da 4 giocatori del Catania su una palla laterale e questo è tanta roba, ecco, vedi come arrivano in 4. I 3 più arriva Guglielmotti e quindi riempire su un cross laterale l'area con 4 giocatori è già veramente importante. È certamente importante ed è una caratteristica che abbiamo visto in tanti tagli che facciamo vedere del Catania, proprio la capacità di riempire lo spazio. Vi faccio vedere un'altra giocata, sempre nell'ultima partita, con il braccetto sinistro, in questo caso è Castellini, guardate qui, guarda Luca, guarda Carlo, da lì arriva il cross e pesca ancora nuovamente Guglielmotti dalla parte opposta. Questa è un'occasione mancata, Luca, per il Catania, ma che dà il segnale. Assolutamente occasione mancata, ma credo che Guglielmotti è bravissimo a fare questi inserimenti qui, ha una velocità, si vede prima come parte con quello scatto di 20-30 metri e arriva sempre puntuale o di testa o in questo caso col piede destro, qua un po' scordinato, comunque c'è sempre, comunque è presente, già lui capisce l'azione dall'altro lato e quindi penso che è stato preso anche per questo motivo anche dallo per staff questo. tecnico. Ed è un giocatore di corsa, di qualità, sicuramente Guglielmotti lo conoscevamo, ma ci ha sorpreso almeno nella prima partita, quella col Benevento. È stato giocatore pazzesco. Importante, giocatore rodato, giocatore che può fare anche dal punto di vista fisico altre categorie, quindi un altro valore aggiunto sicuramente per il Catania. Interpretazione tattica del Catania, del suo schema di gioco durante la fase di possesso, e l'ultima clip che vi facciamo vedere per i rossazzurri nella nostra trasmissione. Guardate qui i 2 centrocampisti centrali inquadrati in questo momento, il quarto di sinistra che è pronto a proiettarsi da quella parte, le 2 sottopunte e poi la punta centrale. Questo è lo sviluppo di gioco del Catania con il suo 3-4-2-1 disegnato da Toscano. E in questo caso arrivano in 4, anche in questo caso arrivano in 4 perché quello largo che è arrivato è Anastasio
e quindi questo sempre attaccante, i 2 trequartisti e il quarto opposto arrivano sempre a concludere l'azione, quindi riempire l'area con 4 giocatori ti dà la possibilità di avere più soluzioni. Qui è stato bravissimo Sturaro a trovare questo spazio e a fare questa penetrazione laterale con forza, con grande, dimostrando di avere una condizione fisica eccellente in questo momento. E anche la qualità, perché è riuscito poi ad arrivare Morbido al cross, e sì. quello non, Col contagiri non fatta ci bene. piove. Esattamente. Ci fermiamo, seconda pausa per noi, ritorniamo fra poco, parleremo un po' di Messina e di Trapani e poi andiamo anche con le probabili della partita di Giuliano. Fra poco. Eccoci di nuovo in studio per la terza parte di preview, ci avviciniamo verso le probabili delle varie partite, partendo dal Messina che gioca oggi in campionato, in anticipo questa sera, ma io intanto vado da Ciccio Triolo e con Ciccio, sembravi un fermo immagine a un certo punto. Ciccio, buon pomeriggio a te. Buon pomeriggio Marco, buon pomeriggio a tutti. Abbiamo sorriso, ma io volevo che tu ci tratteggiassi anche il ricordo, l'abbiamo detto, è stata una settimana brutta sotto questo punto di vista, è venuto a mancare anche il direttore Cristian Argurio, che è stato a Catania ma è stato anche a Messina. Marco, parlare di Cristian Argurio è complicato per me, lo sai, nel senso che è una persona che ho conosciuto nelle stanze del giornale La Sicilia qui a Messina alla fine degli anni 90, poi lui ha preso la scelta di andare... Marco, mi senti? Sì, ti sento. Poi lui, la sua strada è stata quella dell'ufficio stampa del Messina, ma sostanzialmente siamo cresciuti insieme, quindi era il direttore sportivo, ma per noi a Messina era innanzitutto un collega, prima l'addetto stampa del Football Club che ci ha portato fino in Serie A, poi io l'ho ritrovato sulla mia strada in tante occasioni a Catania, ai tempi anche della Serie A, quando lui faceva l'osservatore, c'era Igor Protti, c'era il direttore Lo Monaco. Quindi guarda, la cosa più bella di questi giorni, in questa tragedia, sono tutti i messaggi di ricordo di tanti giocatori, di tanti addetti ai lavori, di tanti allenatori che qualcuno è anche andato a Novara in ospedale a trovarlo, ma che hanno tratteggiato la sua figura e hanno ricordato la bella persona che era, prima umanamente e poi professionalmente. Ti racconto solo un aneddoto: lui andava orgoglioso di aver portato in Italia Luis Muriel, scherzavamo sempre su questo, anche quando Muriel era un semisconosciuto, però lui diceva sempre: questo è un giocatore che farà strada, e lui era un profondo conoscitore, dalla Scozia al mercato slavo, ti raccontava sempre di quei giocatori che vedeva e che poi cercava di portare in Italia, quindi è dura davvero. Il Novara gli darà l'onore della Camera Ardente domani allo stadio Silvio Piola. I funerali saranno a Messina lunedì pomeriggio alle 15:30 nella chiesa di Provinciale, ed è pressoché certo che ci saranno tanti rappresentanti di tutte le società in cui lui ha lavorato, perché il ricordo che ha lasciato a livello personale prima che professionale è stato davvero unico. Ciccio, ti interrompo un attimo, vado da Anna, perché a proposito di tanti messaggi di cui parlavi tu, ne abbiamo trovato uno di un giocatore del Catania, Peppe Mascara. Anna, ce lo leggi? Sì, scrive proprio: fai buon viaggio amico, così volevi essere chiamato perché quando ti chiamavo direttore mi dicevi finisci con stu babbiu, proteggiti lassù i tuoi cari, ti porterò sempre nei miei pensieri. Questo è il messaggio attraverso un post di Peppe Mascara. Esatto. L'ho letto, ma anche Marco Biaggianti. Era una frase in cui lo chiamavamo direttore, lui diceva: amico mio, siamo amici, qua. Non siamo direttori. Anche tantissimi giocatori, davvero. Peppe, tra l'altro, Peppe Mascara è l'allenatore della primavera del Novara, quindi è stato lì accanto a lui, mi risulta, e quindi
ci ha lavorato fianco a fianco fino a martedì mattina sostanzialmente. Allora andiamo invece a inquadrare quella che sarà la partita di fra poche ore del Messina. Prima di darti la linea per tratteggiarci un po' quella che può essere una formazione ipotetica del Messina, volevo sentire le parole di Modica, che ha parlato così, Ciccio, inquadrando come il Messina possa essere una squadra diversa fra casa e trasferta. Ascoltiamolo e poi torno da te. In questo momento i numeri dicono di sì, esiste uno da casa e uno da trasferta, anche se non sul piano del gioco. Noi commettiamo qualche errore, paghiamo caro, infatti questa era la quarta e noi siamo andati sempre sotto, solo che in casa riusciamo a ribaltare la situazione da negativa in positiva, e fuori casa, pur avendo le occasioni, poi non riusciamo a ribaltarle. Questa è la più grande delusione che ho dentro, perché una squadra che deve acquisire nella testa quei concetti fondamentali che non esiste dentro e fuori. Dobbiamo essere bravi a interpretare il nostro gioco, a cercare di rispettare la gara, stare dentro la gara stessa, e poi non fa differenza se giochiamo, non dovrebbe fare differenza se ci presentiamo a Crotone o ci presentiamo a Udine o ci presentiamo a Madrid. Una squadra che sa quello che vuole lo deve interpretare dentro e fuori, secondo la mia testa. Francesco, vengo da te nuovamente. Allora, Modica chiede una stessa interpretazione della gara, comunque il Messina sarà in casa, per cui sotto questo aspetto magari i tifosi saranno un po' più tranquilli, o no? Ma Marco, c'è da dire anche una cosa: la scomparsa di Schillaci, c'era stato una sorta di appello ai tifosi a interrompere la protesta che è ancora in corso, per cercare di onorare la memoria dell'ex giocatore del Messina e della Nazionale, ma sembra che i tifosi abbiano detto di no, abbiano respinto questo invito, e quindi non ci sarà il pubblico delle grandi occasioni allo stadio Franco Scoglio. Quindi si giocherà in uno stadio, non bisognerà capire quanta gente ci sarà. Nelle ultime apparizioni l'assenza dei tifosi si è fatta sentire, eppure il Messina ha giocato delle ottime partite in casa, soprattutto la squadra di Modica, come lo testimoniano i numeri, abbiamo sentito l'allenatore. È una squadra che spinge molto, è una squadra che pressa, è una squadra che mette in difficoltà l'avversario, che fa soprattutto della fase offensiva la sua arma in più, e della condizione fisica atletica, una condizione che si è vista anche a Crotone, perché al di là della sconfitta il Messina in campo c'è stato anche con un certo piglio. La formazione, parlavamo prima, dovrebbe essere bene o male confermata quella l'ossatura delle scorse settimane, con Rizzo che dovrebbe tornare a giocare accanto a Manetta al centro della difesa, e poi l'unico dubbio riguarda l'impiego di Frisenna, che a Crotone non c'era, potrebbe giocare Sinen dall'inizio avendo smaltito i problemi fisici che ha avuto. In attacco invece dovrebbe sedere in panchina inizialmente Luciani, con se vogliamo vedere in grafica la formazione, con Anatriello, Pedicillo e Petrungaro, che sono dei giocatori molto di movimento, che dovrebbero giocare contro una Casertana che comunque in campionato è sempre una squadra temibile, quindi bisognerà fare molta attenzione. Francesco, io ti saluto e ti ringrazio, alla prossima. Grazie a voi, Marco. Buona partita per questa sera, grazie ancora. Andiamo a vederla, se è possibile, la probabile formazione del Messina. Non l'abbiamo vista in grafica poco fa, chiedo alla regia se è possibile mostrarla. Ecco qua, quello che vi ha detto appunto Ciccio Triolo, con il 4-3-3 di Modica, con la difesa con Rizzo lì, e poi Frisen, Anselmo e Garofalo, e poi Pedicillo e Petrungaro che sostengono Anatriello lì davanti. Vado da Anna invece per alcuni messaggi ancora dei tifosi del Catania e dei nostri telespettatori, e poi andremo a Trapani per sentire le ultime in vista della Juventus. A te, Anna.
Esatto Marco, continuano ad arrivare messaggi su quella che sarà la partita di domani e infatti scrivono: penso che per la partita di domani pomeriggio mister Toscano si metterà a specchio, ovvero con il 4-3-3, vista l'assenza di Titacchio e De Rose, Luca, Caterina e Sergio. E ancora, ciao da Francesco, io ho la sensazione che questa squadra esploderà quando e se i suoi attaccanti saranno in grado di fare una buona stagione. Scrivono anche: buon pomeriggio da Sergio Pennisi, un abbraccio affettuoso a Carlo e Luca, due persone per bene e competenti. Una domanda, vorrei chiedere perché Mister Breve non possiamo vederlo in tutte le puntate e quando vedremo De Rose nel suo ruolo. Cioè nel ruolo di Carlo Breve? No, no, questo non credo. Scherzo ovviamente. Allora su Carlo Breve lo vedete sempre praticamente ormai. Tra poco mi mettono uno stanzino lì. Uno stanzino anche qui da noi a Telecolor. No, per rispondere invece allo spettatore che diceva che il Catania si possa mettere a specchio contro la partita Giuliano, domenica intanto, ricordiamo. Io credo che il Catania, così come ha fatto con le altre squadre che hanno giocato col 4-3, farà in fase di non possesso, si metterà 3-4-1-2, perché per andare a schermare il play, il trequartista va sul play. Di solito ha fatto un trequartista sul play e l'altro trequartista che scala su uno dei due difensori centrali. Quindi magari un Catania che avrà un atteggiamento più aggressivo secondo la mentalità del tecnico. Lo vedremo domenica. Se gli attaccanti faranno bene sarà grande Catania, è questa? Sì, secondo me sì, se ha quell'atteggiamento lì come è stato a Biella settimana scorsa, secondo me il Catania può fare risultato, come ha detto il mister Breve Carlo, può avere questo atteggiamento tattico, ma lì poi la differenza si farà anche sul piano fisico e psicologico, perché a Giuliano è sempre difficile giocare, una trasferta sempre insidiosa. Andiamo da Franco Cammarasana, che vedo collegato e pronto per darci le ultime da Trapani, anche se anche lì manca tanto. Franco, ciao, buon pomeriggio, alla prossima partita contro la Juventus Next Gen, partita che si terrà fra 48 ore. Ciao Franco. Ti sento piano, comunque ti sento. No, volevo dire che anche a Trapani è vivo il ricordo chiaramente di Schillaci, così come da parte mia anche vivo il ricordo di Cristian Argurio, un direttore sportivo con cui tempo fa diverse volte mi sono confrontato e ricordo la persona disponibilissima davvero, soprattutto nei periodi di calciomercato ci sentivamo in estate e lui sempre disponibile a darmi certe volte anche le picche del calciomercato, tu sai bene come è difficile certe volte in estate captare certe notizie eccetera. Andiamo alla partita del Trapani, gioca domenica, affronta la Juventus Next Generation ed Trapani giocherà prima rispetto alle altre squadre, nel senso la partita sarà alle 16:15, c'è un motivo particolare perché poi la sera a Trapani c'è una amichevole importantissima di pallacanestro tra Trapani Shark e l'Olympiakos Atene, che è squadra notissima in quanto una delle squadre europee più importanti. Tra l'altro l'ultima amichevole della Trapani Shark, perché poi il campionato inizia sabato successivo e al primo turno Trapani affronterà la Virtus Bologna, fra l'altro da diversi giorni già c'è il tutto esaurito al Palasport di Trapani. Andiamo alla partita di domenica. Sicuramente io penso che Aronica confermerà la partita lo schema, un pochino la formazione di Taranto, terminato 0-0, ma in cui la squadra ha giocato molto bene, è mancato soltanto il gol, quindi in linea di massima sarebbe quella la stessa, anche perché il capitano Sabatino dovrà scontare ancora un turno di squalifica, quindi avremo sicuramente Secolin tra i pali, poi i 4 in difesa formato da Ciotti, Celiento, Silvestri e Benedetti. I 3 di centrocampo dovrebbero essere Caric, Marino e Carriero, e poi
Canotè dietro le punte, che saranno Zuppel e Lescano. Quali le alternative potrebbero essere? Benedetti al posto di Mattina in difesa, Crimi al posto di Marino a centrocampo, così come Carraro potrebbe prendere il posto di Carriero. Udoc in avanti al posto di Lescano, ma io penso al posto di Zuppel. Ripeto, sono le possibili alternative, ed è probabile pure che qualche cosa di novità ci sarà, anche perché poi lunedì mattina il Trapani sarà nuovamente al Provinciale ad allenarsi, perché il mercoledì affronterà poi nell'infrasettimanale la Casertana. Cosa dire di questa partita? C'è molta attesa, perché il Trapani finora, pur avendo un reparto offensivo validissimo, ha segnato veramente poco, 5 punti in classifica. Una cosa molto curiosa vorrei segnalare: si troveranno di fronte sulle due panchine due ex compagni di squadra, perché Totò Aronica e Paolo Montero erano entrambi nella Juventus. Io parlo quindi compagni di squadra, quando però Montero era già un difensore titolare della Juventus, mentre Totò Aronica era un giovane che cercava di farsi largo in prima squadra, ha esordito qualche volta anche con la Juventus, ma poi ripeto, i due sono rimasti in contatto e domenica si troveranno ancora di fronte uno all'altro. Franco, permetti di scherzare, non ha subito la pigna di Montero, ecco, per cui sì, ti saluto Franco Cammarasana, un abbraccio e ci vediamo alla prossima. Grazie ancora. Assolutamente sì, buon pomeriggio a chi ci ascolta, buon pomeriggio a te. Noi ci fermiamo e invece ci ritroviamo fra poco, ultima parte con le probabili di Giuliano e Catania, fra poco. Continuiamo a discutere noi di calcio anche durante la pausa. Qua sarebbe certe volte più interessante sentire quello che diciamo a microfoni spenti. Invece, adesso che sono accesi, andiamo a dare le probabili formazioni, partendo dal Giuliano della partita di domenica nel campo della squadra campana. Abbiamo preso un po' spunto anche da quello che ci ha detto il collega, con la possibilità di vedere Jambé lì davanti, magari al centro, con D'Agostino a sinistra, con varie opzioni, come ci diceva Carlo Breve. Ricordiamo, poi per il resto insomma è quella la squadra, perché centrocampo, ne parlavamo prima Carlo, insomma sono quei tre, anche in difesa, e il portiere, nonostante la papera dell'altro giorno. Vedremo, potrebbe cambiare Valdesi, che in queste partite è stato un po' l'anello debole della difesa, così come ha detto il vostro collega Di Giuliano. Potrebbe inserire Romano in mezzo al campo e dare un turno di riposo a qualcuno dei centrocampisti, e davanti non so se sceglierà di mettere Ndiambé al centro dell'attacco o puntare ancora su Padula, che ha fatto secondo me abbastanza bene in queste partite, però sono problemi di Bertotto. Sono un po' più problemi nostri, quelli del Catania. Anche qui dobbiamo tenere in considerazione una cosa: il Catania, come tutti, giocherà mercoledì la partita, è una partita importante contro il Cerignola, primo in classifica, e sappiamo che soprattutto in attacco non tutti i giocatori, anzi praticamente nessuno dei giocatori ha i 90 minuti sulle gambe. Dunque ci sono varie opzioni che sta prendendo in considerazione il buon toscano. Innanzitutto, a centrocampo noi abbiamo scelto Quaini e non Verna, per i motivi che dicevamo in precedenza. Questa è un'opzione con Inglese dal primo minuto, ma Inglese potrà giocare dal primo minuto 3 partite consecutive. Difficile, anche perché bisogna capire se Montalto o D'Andrea sarebbero nelle condizioni poi di giocare con il Cerignola un numero di minuti maggiori. Vi diamo un'altra opzione invece per l'attacco del Catania, con degli altri giocatori. Vedete che cambiano i giocatori, con Lunetta che va lì in attacco al posto di Inglese, e con Stoppa di dietro insieme a Luperini. Sono opzioni su cui Toscano sta ragionando. Ricordiamo che domani c'è la rifinitura, ricordiamo che la partita è fra 48 ore, e la situazione dei giocatori del Catania lì davanti. Io credo che Stoppa giocherà in entrambe le due schermate
che avete mandato, credo che sarà il suo turno domenica, perché sta bene, fisicamente ha dimostrato di avere... Tu vedi Stoppa Luperini con o Sì. Inglese o Lunetta, il secondo? Esatto, ci può stare che possa giocare Lunetta per Sì. far un attimino rifiatare Inglese, visto che si gioca fuori casa e magari serve più un giocatore che sappia attaccare bene la profondità, perché il Giuliano concede tanto campo, quindi un giocatore come Lunetta può spaccare la partita. Può andare Esatto. con la sua corsa. Chissà che non ci possa essere spazio anche per D'Andrea dall'inizio. Anche qui vedremo Toscano cosa andrà a scegliere, però le opzioni che avete dato sicuramente sono quelle Ricordiamoci che domani non si gioca domani, ma c'è domani la rifinitura, per cui chiaramente lì è un po' più facile riuscire a individuare e a capire come Toscano vorrà schierare questa squadra. Luca? Secondo me, in aggiunta a quello che ha detto Carlo, è importante il fatto che si giochi anche mercoledì. Certo. Secondo me il mister valuterà anche questa situazione, perché dopo 3 giorni si andrà in campo con una squadra che comunque è in forma in con questo la momento capolista. è la capolista, e secondo me le energie possono essere divise bene, ecco, con una staffetta Lunetta, con un Inglese, quella è la più probabile, Stoppa, ecco. Carpani, ecco. Sì, Questi 3 giorni secondo me il mister valuterà anche questa situazione. Andiamo a vedere quella che è la quaterna, non più terna arbitrale per la partita di Giuliano, con Masso Domenico di Matera che è l'arbitro, e poi i 2 assistenti Caldirola e Fedele di Milano e di Lecce, e poi il quarto ufficiale Ferruzzi di Albano Laziale. Chiudiamo con la nostra top 11 disegnata come sempre da preview con Gianluca Russo, dati tecnici che si incrociano per tirar fuori questo 3-5-2 in cui c'è anche Cuppone del Cerignola. A proposito, ci dà l'assist per ricordare che Cuppone si è infortunato, probabilmente saranno 5-6 mesi di stop, legamento crociato anteriore del ginocchio sinistro per lui, per cui il Cerignola arriverà a Catania con un ottimo giocatore che mancherà per il buon Peppe Raffaele. Questa è la formazione base della quarta giornata. Vi faccio notare che c'è sempre Quaini. Caspita. C'era la terza, c'è anche alla quarta, vuol dire che è un giocatore... E ci sarà anche domenica, molto probabilmente, da titolare nel Catania. Quaini l'abbiamo speso tante parole. Anche l'anno scorso, in un'annata che è stata deficitaria per la squadra, è stato tra i pochi a salvarsi, a meritare la conferma. La conferma in questa stagione. Grazie Carlo Breve, abbiamo concluso. Marco, grazie a te. Luca, grazie Anna, buona serata a tutti. Grazie Luca Di Gregorio. Grazie a voi, grazie Carlo. Ci rivediamo con voi in altre occasioni, mentre venerdì prossimo ritroverò di certo il sorriso di Anna. Ciao Anna. Ciao Marco, ciao a tutti, grazie e alla prossima. E noi vi salutiamo ricordandovi che Telecolor è un po' la casa del Catania dello sport in questa stagione, ricordandovi che ci saranno anche 4 partite in diretta dei rossazzurri sulla nostra rete, grazie all'impegno della nostra azienda, della nostra redazione. Ci sarà diretta stadio invece per la partita con il Giuliano domenica a partire dalle 18, poi lunedì ritorneremo con gli appuntamenti importantissimi di anteprima corner e corner, con la differita della partita di Giuliano, altra offerta della nostra rete, e poi noi invece con preview ritorniamo venerdì prossimo. Ciao!